Spugna, sì, Peter Pan, stavo scherzando, Peter Pan sono 25 metri quelli, 25! Mai nessun pirata ha mai osato tuffarsi da lì e soprattutto mai nessuno ne è uscito vivo. Quindi Peter Pan, visto che mi sembri così tanto furbo, dovresti sapere la verità, ovvero che la mia piscina è larga solo 9 metri e profonda poco più di 3 metri e mezzo, veramente? E da lassù non sembrerà altro che una piccola tazzina di caffè. E allora avanti Peter Pan, saluta per l'ultima volta all'isola che non c'è. E ora un attimo di silenzio e prepariamoci all'uscita di scena del nostro povero Peter Pan. Sarà caduto uno dei miei uomini per farmi gli scherzi come al solito. Adesso mi dici Wendy, dov'è Wendy? E Peter Pan ne avete lasciati scappare tutta colpa vostra! Oh no, ma forse mi rovinato giusto che le cose vadano così. Avanti ciurma, ma Skype! Molto bene per tutta la mia ciurma e molto bene per Peter e Wendy. Ah, non sto diventando troppo buono, mi sa di sì. Fuori dall'acqua ciurma! Ed ora, visto, facciamo la danza della pioggia così facciamo piovere un altro po'. No, direi basta. Direi basta. Che cosa c'è? Che cosa che mi spingete, correte? Avete paura di cosa? C'è uno con la bocca grande, c'è una persona cattiva dietro. Chi è? Chi è? Guardate che se mi tira appena c'è. Non lo sentite? Che strano, picchettino. È il primo allarme, poi dopo arriva lui. Non voglio alcun vantaggio, ma non è per coraggio, è perché lui è il più cattivo, a lui piace il fatto di inseguirci. Ci prova gusto, gli piace tallonarci, non vi dà tregua mai. E allora, poveri voi, restate allerta, che sta arrivando il vostro coccodrillo, sì, il coccodrillo, Peter Pan e Wendy e tutta la mia giornata vi salutano, e io vi ricordo, ammiro, miraglia, vivi il divertimento, ciao a tutti! Coccodrillo, per favore.